vuoi farmi la cosa? che sono tutto mermosa cosa ti è successo? mi è successo che è passato io ero lino straiato, che ascoltavo la musica e son sentito tutte delle cose addosso dei famiglia che cazzo succede? allora, allora ho aperto gli occhi, no? ho guardato ed ero pieno di merda di gabbiano tutto qua se ci scopite